250 metri allo stacco della macchina, premio Ercole AC, prima, storica corsa di trotto all'ippodromo delle Capannelle, Saturno M, Sterling, Simon Photo SM, Sogna Jet, Sogna Dorance, Servud SM, Satin Laser e Surriento, il campo dei partenti. Con un po' di cautela Surriento, che poi marca anche un errore imitato da Sterling, parte con prudenza Saturno M, che poi però sbaglia anch'esso, lottano per il comando Sogna Jet e Sogna Dorance nei confronti di Simon Photo SM, quindi quarta posizione per Satin Laser, più indietro ad inseguire Surriento a debita distanza. Fase iniziale concitata, con numerosi concorrenti in errore. Nel frattempo il primo quarto che va via in 29 e mezzo per Sogna Jet e Vincenzo D'Alessandro Junior, che conducono nei confronti di Sogna Dorance, Simon Photo SM e Satin Laser, mentre ora il brusco rallentamento operato dalla battistrada consente anche a Surriento di rientrare e anche a Sterling di riprendere contatto. È stata davvero drastica la riduzione di ritmo operata da Vincenzo D'Alessandro Junior in salchi alla figlia di Igor Font, che va a completare metà gara addirittura sul piede dell'1.23, 1.6.4 sul mio cronometro per Sogna Jet nei confronti di Sogna Dorance, Simon Photo SM, Satin Laser, Surriento e Sterling, che hanno ripreso contatto con il gruppo. Completamento del primo giro ancora sul piede dell'1.23 abbondante, si è scoperto Simon Photo SM dalla terza posizione, va a pungolare Sogna Jet che lo controlla, Sogna Dorance ha scelto di rimanere nella scia della battistrada e Satin Laser va a cogliere la schiena di Simon Photo SM, Surriento in quinta posizione, più indietro Sterling. Quando siamo all'apice della curva conclusiva e la situazione tattica non muta, con Sogna Jet in controllo su Simon Photo SM, Satin Laser che tenta la terza ruota, Sogna Dorance per la linea interna, Sogna Jet ora in allungo che prende vantaggio nei confronti di Sogna Dorance, che però può spostare dalla sua scia, quindi Satin Laser, Sogna Dorance che scatta nei confronti di Sogna Jet, la rimonta palmo a palmo, sono Alessandro Marucci e Sogna Dorance i primi vincitori del trotto a Capannelle con il numero 5, la vittoria di Sogna Dorance, il training di Glauco Cicognani, i colori, quelli dell'allevamento La Nuova Sbarra, colori che tante vittorie hanno colto su questo, in questo ippodromo, ma sulla pista di galoppo. Rivediamo il finale con lo scatto vincente di Sogna Dorance, figlio di Napoleon, che palmo a palmo rimonta la battistrada Sogna Jet, relegandola all'ennesimo piazzamento della carriera, la vittoria per una lunghezza scarsa di Sogna Dorance, numero 5, Alessandro Marucci, al posto d'onore, il numero 4 di Sogna Jet, al terzo, il numero 7 di Satin Laser, e dunque 5-4-7, l'arrivo ufficioso della prima di Capannelle. Possiamo apprezzare anche le immagini della ripresa frontale.